Gloria a Gesù, benedetto sia il nome di Dio. Siamo ancora qui questa mattina per lodare il nome di Dio, per glorificare il nome di Dio. Alleluia. Vogliamo ancora chiedere al Signore di lavare le nostre vite con il suo sangue. Vogliamo chiedere a Dio di lavare i nostri cuori, la nostra mente, di lavare il nostro udire con il sangue di Cristo Gesù. Abbiamo bisogno tutti i giorni di essere lavati da quel sangue prezioso che quando ci lava diventiamo più bianchi della neve e siamo puri agli occhi di Dio. Io ho bisogno di questo sangue che mi lava, onta la sheka sai, che quel sangue scende dalla mia testa ai miei piedi, che mi lava, che libera i miei occhi, che libera la mia mente, che libera il mio udire, che quel sangue lava il mio cuore. Io ho bisogno del sangue di Gesù, che quel sangue mi lava, che lava il Tempio dello Spirito Santo che sono, che lava, Signore, affinché ogni desiderio della carne sia sottomesso alla parola di Dio, nel nome di Gesù. Ancora stamattina vogliamo lodare il nostro Dio, vogliamo glorificare il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Nessun Dio è pari a Lui. Gloria, onore a te, santo e degno sei. Ancora stamattina vi diamo i benvenuti sul nostro canale YouTube, che Dio possa raggiungervi e benedirvi grandemente. Per noi oggi è un altro giorno, che è un'altra pagina del corpo di Venegoni inferiori, perché il Signore ci manda a un'altra dimensione spiritualmente parlando, di lode e di adorazione, e vogliamo benedire Dio per tutto ciò che Egli ha preparato oggi per noi, e che lo Spirito Santo ci rende capaci di fare la volontà sua nel nome di Gesù. Vogliamo lodare, sforzarci, offrire la primizia al nostro Dio, distruggere ogni piano di Satana contro la nostra giornata. Ieri Dio mi ha liberato ancora. Satana aveva preparato qualcosa di brutto per me e Dio mi ha liberato. Alleluia. Voglio ringraziare il Signore. Alleluia, ringraziate Dio anche per me. Il Signore mi ha liberato, fratelli e sorelle, se no non so quella situazione cosa avrei fatto, era impossibile per me, ma Dio ha suscitato dei uomini che sono loro stessi che hanno detto che avevo ragione, e do tutta la lode e la gloria al mio Dio. Per quello perché mi sono alzata con l'aiuto dello Spirito Santo ieri mattina per distruggere ogni freccia, ogni serpente che Satana aveva lanciato contro di me. Alleluia, ho proclamato che io sarò la testa, non alla coda, in alto, non in basso, e io sarò in quella giornata di ieri, dovunque andrò con lo Spirito Santo, e lo stesso lo dico ancora oggi, perché Satana è arrabbiato, perché noi andiamo a predicare nelle piazze, predichiamo nei mercati e proclamiamo Cristo Gesù e denunciamo il suo modo di fare. Alleluia, che è invisibile ma c'è. Alleluia, allora Satana sta attaccando, ma noi siamo più che vincitori, perché Cristo Gesù ha detto: io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Questa parola che è Spirito e vita ci libera da ogni attacco di Satana, affinché il nome che portiamo, cioè il nome di Gesù Cristo, sia innalzato e glorificato, affinché questa parola che è Spirito e vita ci protegge, affinché noi possiamo dare gloria a questa parola. Vi do veramente benvenuti. Sono nella gioia stamattina per il soffio dell'alito che Dio mi ha dato. Quanti non hanno potuto alzarsi dal loro letto? Quanti sono stati ricoverati oggi, ieri, oggi alle 3 di mattina? Fratelli e sorelle, tanti. Quanti hanno avuto una brutta notizia oggi? Quanti hanno perso qualcosa? Ma benedetto sia il nome di Gesù. Il Signore mi ha dato la forza a voi, a questo corpo, di venire e entrare nel luogo santissimo, dove c'è il soprannaturale. Oh, noi diciamo sempre che per Dio è normalissimo, è naturale, benedetto è, ma per noi è soprannaturale. Vogliamo dimostrare ai uomini e donne che non conoscono Gesù, che Gesù non è cambiato, che Gesù è lo stesso, come dice la Bibbia. Non è una parola e poi basta, ma è una parola che è spirito e vita. Allora vogliamo sforzarci per consacrarci a questo Dio, affinché Egli possa usarsi di noi per manifestare la potenza del Vangelo, che è puro, che è potente e che è attuale in qualsiasi anno, in qualsiasi generazione. Questo Vangelo rimane, dice: chi avrà tolto o aggiunto o shikasai o nel suo male, nella sua condannazione, gli sarà aggiunto. Alleluia. Allora io credo alla parola di Dio, scritto dai uomini, ma ispirato dal Spirito Santo, perché non c'è nessun profeta che abbia profetizzato da parte sua. Tutti i profeti hanno profetizzato da parte dello Spirito Santo. Per questo che senza lo Spirito Santo non c'era anche la Bibbia. Benedetto sia il nome di Dio. Santo, gloria a Lui.
Vogliamo aprire le nostre Bibbie in Giosuè capitolo 5, versetto 13 a 15. Giosuè capitolo 5, versetto 13 a 15. Alleluia, vogliamo inclinare il nostro capo e pregare che sia lo Spirito Santo a usarsi di me, che io sia soltanto un canale, che io non sia visto, ma che Cristo sia glorificato, innalzato e benedetto. Incliniamo il nostro capo. Signore, ti vogliamo ringraziare stamattina per la possibilità che tu ci dai, Signore, di venire a meditare la tua parola. Signore, anche se per un breve momento, per noi è una gioia entrare nel luogo santissimo, ricevere la tua parola, ricevere la tua protezione, essere liberato, lavato dal tuo sangue, avere nuove forze per uscire ancora e affrontare una giornata dopo un'altra giornata. Se tutto questo è possibile nella nostra vita, è merito tuo Spirito Santo, e ci incliniamo, ci prostriamo e ti diciamo grazie. Ancora oggi usati di noi per fare la volontà del Padre. Signore, liberaci ogni forma di stanchezza, sonno, pesantezza, libera le nostre vite e dacci nuove forze. Rompe ogni forma di catena invisibile che Satana mette sulle nostre caviglie per condizionarci, per limitarci. Liberaci ogni forma di prigione, Signore, non fisici ma spirituali. Distruggili, facci uscire da lì per servire il Re del Re, il Signore del Signore, il Signore del Signore. Sei tu il nostro protettore, Spirito Santo, perché noi non siamo abbandonati ni orfani, perché Gesù ha pregato il Padre affinché tu vieni a stare con noi, e noi ti diciamo grazie ogni volta che ti hai protetto, ogni volta che ci hai liberato, ogni volta che hai distrutto la freccia, hai ucciso i serpenti di Satana, i scorpioni di Satana, e ci hai dato la vittoria. Ricevi ogni somma lode e gloria, il benedetto in eterno. Amen, amen. Vogliamo leggere la parola di Dio che dice così: il capo dell'esercito del Signore, mentre Giosuè era presso Gerico, egli alzò gli occhi, guardò ed ecco un uomo in piedi che gli stava davanti, tenendo in mano la spada sguainata. Giosuè andò verso di lui e gli disse: sei tu dei nostri o dei nostri nemici? E quello rispose: no, io sono il capo dell'esercito del Signore, arrivo adesso. Allora Giosuè cadde con la faccia a terra, si prostrò e gli disse: che cosa vuol dire il Signore, il mio Signore, al suo servo? Il capo dell'esercito del Signore disse a Giosuè: togliti i calzari dai piedi, perché il luogo dove stai è santo. E Giosuè fece così. Amen. Fin qui la lettura della parola di Dio. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Santo, degno egli è. Stamattina vogliamo ringraziare lo Spirito Santo per la sua parola. Ieri eravamo qui con il gruppo di intercessione e lo Spirito Santo mi parlava dicendomi di prendere Giosuè capitolo 5 versetto 13 a 15. Proprio su quello lo Spirito Santo mi comanda di meditarla stamattina. Benedetto sia il nome di Gesù. Allora la parola che stiamo per meditare non è stata scelta dalla profetessa Fatima, ma è stata scelta dallo Spirito Santo di Dio. Vogliamo ringraziare lo Spirito Santo di Dio. Alleluia, ringraziarlo per la sua parola, perché come Egli ci dà una parola, vuol dire che questa mattina a me e a te serve proprio questa parola, affinché questa parola ci accompagna dovunque andremo, affinché questa parola dimora in noi, vive in noi, nella nostra mente, nel nostro udire, nei nostri occhi. Alleluia, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Il versetto 13 dice: mentre Giosuè era presso Gerico, egli alzò gli occhi, guardò ed ecco un uomo in piedi che gli stava davanti, tenendo in mano una spada sguainata. Alleluia. Giosuè andò verso di lui e gli disse: sei tu dei nostri o dei nostri nemici? Noi vediamo che Giosuè, alleluia, ebbe questa visione così concreta. Alleluia, ebbe questa visione così chiara. Giosuè vede l'angelo di Dio come tu puoi vedere me, io posso vedere te. E la Bibbia ci dice che Giosuè va e chiede all'angelo del Signore, non sapendo che era l'angelo del Signore, gli chiede se è uno dei nostri o se è dei nostri nemici. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Noi vediamo che
alleluia, che Giosuè aveva una missione da adempiere, alleluia. C'era il muro di Gerico, c'era Gerico da conquistare, Dio le aveva dato, ma bisognava agire, entrare in possesso di ciò che Dio aveva promesso. E noi vediamo che Dio non lascia il suo popolo da solo, è così che anche Dio non ci lascia da soli. Noi che oggi siamo la Chiesa di Gesù, ognuno di noi individualmente abbiamo degli angeli intorno a noi che ci protegge, che ci portano avanti, che ci libera, che combattono insieme a noi, perché noi non è qui che ci riposeremo, ma noi ci riposeremo lassù in cielo. Benedetto sia il nome di Gesù. E la Bibbia ci insegna veramente, fratelli e sorelle, è vero che noi leggiamo, quando leggiamo le lettere scritte, alleluia, alle chiese, quando leggiamo nel libro dell'Apocalisse, dice all'angelo della chiesa, dice individualmente dicendo il nome delle chiese, scrivi, scrivi, scrivi. Oggi la chiesa non è i muri, oggi la chiesa siamo noi, e Dio parla ancora agli angeli come devono sostenerci, come devono aiutarci. E dentro di noi abbiamo lo Spirito Santo di Dio che ci aiuta ogni volta di testimoniare e di essere fedele alla parola, di testimoniare e di vivere Cristo. E lo Spirito Santo ci libera ogni volta dalla schiavitù del peccato. Benedetto sia il nome di Gesù, perché noi viviamo in questo corpo. L'avversario cerca di tentare, l'avversario cerca di portare la Chiesa ai suoi vecchi vizi, ai suoi vecchie abitudini, dove gli occhi umani non vedono, dove gli occhi carnali non vedono, ma che Satana i suoi occhi vedono e che gli occhi di Dio vede, affinché lui possa accusare la Chiesa, affinché lui possa venire dopo che ti tenta, dopo che ti seduce, alleluia, che cadi nei tuoi vecchi vizi. Satana va ancora presso Dio, come accusava Giobbe, e disse: ma perché tu hai onorato Giobbe e l'hai coperto di così grande protezione? Prova a toglierlo, prova a fare questo. Allora Dio disse a Satana: vai, ma non toccare all'anima di Giobbe. E noi vediamo come Satana attacca, fratelli e sorelle. Per quello noi non dobbiamo mai addormentarci, noi non possiamo iniziare a pregare alle 8 di mattina, ma vogliamo sforzarci prima che nasce, prima che passa l'alba, che possiamo alzarci, lodare il nostro Dio, invocare la sua presenza, invocare la sua protezione, e che la parola che Egli ha deliberato per noi possa prendere vita nel nome di Gesù Cristo, e che ogni freccia, ogni serpente, ogni scorpione che Satana ha mandatato contro di noi, che sia distrutto con la potenza e la presenza dello Spirito Santo che è con noi. Allora Gesù fa una domanda per chiedere a questo uomo, credendo che era un uomo qualsiasi, ma Gesù non sapeva che era un angelo. Allora si rivolge a lui e dice: ma se uno di nostro, o se uno dei nostri nemici. Ma Gesù non sapeva che Dio, padrone del cielo e della terra, il suo Dio che è stato con Mosè e che con lui aveva mandato un capo dell'esercito dell'Eterno. Benedetto sia il nome di Dio, perché questa battaglia contro Gerico non era soltanto fisico, ma era anche spirituale, perché la Bibbia ci insegna una cosa straordinaria. La Bibbia ci fa notare una cosa straordinaria. Non soltanto questo uomo che Gesù vede, Shikasai, ma questo uomo aveva qualcosa in mano, una spada sguagnata. Per che cosa serviva all'angelo questa spada? A che cosa serviva all'angelo questa spada? Era per combattere i demoni e i spiriti che dominavano nella città di Gerico. Benedetto sia il nome di Gesù. Ancora oggi Dio, Shikasai, gli angeli che sono con noi sono armati a denti, come si può dire, sono armati, fratelli e sorelle, pronto per abbattere ogni demone, ogni spirito che vuole venire contro la nostra vita. Abbiamo una protezione, come vediamo in questo testo, sulla vita di Giosuè e sulla vita di Israele. Così è ancora oggi. Ci sono degli angeli armati intorno a noi, fratelli e sorelle. Per quello Israele, spiritualmente parlando, che sei tu e io, vogliamo alzarci e lodare il nostro Dio. Vogliamo alzarci, proclamare che il regno del cielo è vicino. Vogliamo alzarci e dire ai uomini e donne di ravvedersi e di ritornare non a una religione, ma a un Salvatore che si chiama Gesù Cristo di Nazareth. Benedetto è il suo nome. Santo, degno Egli è. Meraviglioso Egli è, glorioso Egli è, potente Egli è, Egli regna, il suo regno non avrà mai fine. Il regno di Satana sì, ma il regno di Cristo no. Il regno di Satana sì, ma il regno di Dio no. Il regno di Satana sì, ma il regno dell'agnello di Dio che toglie il peccato dell'umanità è un regno per l'eternità, è un regno per l'eternità, è un regno per l'eternità. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth.
Il versetto 14 dice, e quello rispose, no, io sono il capo, no, io sono il capo dell'esercito del Signore, arrivo adesso, sono appena scesa, ancora stamattina l'Eterno manda per me e per te un capo dell'esercito dell'Eterno, e egli arriva adesso, egli scende per noi, per combattere per noi, per liberarci, egli ha una spada, come al tempo di Giosuè, ancora una spada, oh Shikasai, per abbattere i demoni, per abbattere i spiriti che insistono nelle nostre vite, nel nome di Gesù. Questi spiriti demoni che i nostri antenati hanno adorato, ancora l'angelo dell'Eterno non scende a mano vuoto, ma scende adesso, come dice questa parola, per abbattere ancora, per liberare le nostre vite, affinché noi possiamo adempiere la volontà del nostro Padre, il benedetto in eterno, santo, degno è. Alleluia. No, io sono il capo dell'esercito del Signore, arrivo adesso. Allora Giosuè cade, oh Shakabasai, con la faccia a terra, si prostrò e gli disse, che cosa vuol dire il Signore al suo servo? Giosuè si rende conto che non è da solo. Giosuè si rende conto, in Giosuè capitolo 1, versetto 8, 7, 8, l'Eterno dice a Giosuè, medita questa parola notte e giorno, che essa non si depatti mai di te, meditala. E Dio aggiunge a Giosuè, sii forte e coraggioso. Ancora stamattina Dio dice a me e a te, siamo forti e coraggiosi. Satana viene con le sue paure, Satana viene con le sue scoraggiamenti, ma noi dobbiamo rimanere lì forti e coraggiosi, sapendo che non siamo soli, che noi abbiamo lo Spirito di Dio con noi. Giosuè cade con la faccia a terra e chiede, che cosa vuol dire il mio Signore al suo servo? Che cosa vuol dire? Vogliamo cadere ancora spiritualmente con la faccia a terra e chiedere al Signore cos'è che vuole dirci, cos'è che vuole rivelarci. Noi non possiamo vivere il cristianesimo così, tanto per vivere, tanto per andare in chiesa, tanto per essere vestiti bene, tanto per essere in ordine, tanto per apparire davanti a altri fratelli e sorelle. Che borsa, che orologio, che giacca, che vestito, che scarpe. No, il cristianesimo è più di questo. Il cristianesimo è più del materiale, il cristianesimo è più della vanità, il cristianesimo è più della gloria umana. Il cristianesimo è di più, perché Dio è di più, perché lo Spirito Santo è di più, perché il Figlio è di più, la salvezza è di più, nel nome potente e unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Oh Shikasai, Ontala Shakabasai. Vogliamo leggere qualche versetti che sono nei Atti degli Apostoli. Santo, degno egli è, meraviglioso è il nostro Dio. In Atti degli Apostoli, capitolo 12, benedetto è il nome di Dio. Versetto 5 ci dice così, alleluia. Pietro dunque era custodito nella prigione, ma fervite preghiera a Dio erano fatte per lui dalla Chiesa. Amen. E se chi legge tutto il testo vedrà, alleluia. Vogliamo leggere fino al versetto 11. Amen, per capirla meglio. Nella notte che precedeva il giorno in cui Erode voleva farlo comparire, Pietro stava dormendo in mezzo a due soldati, legato con due catene, e le sentinelle davanti alla porta custodivano il carcere. Versetto 7. Ed ecco un angelo del Signore sopraggiunse e una luce risplendente nella cella. L'angelo battendo il fianco a Pietro lo svegliò dicendo, alzati presto, e le catene gli caddero dalle mani. L'angelo disse, vestiti e mettiti i sandali. E Pietro fece così. Poi gli disse ancora, mettiti il mantello e seguimi. Ed egli uscito lo seguiva, non sapendo che era reale ciò che stava succedendo per opera dell'angelo. Credeva infatti di avere una visione. Come ebbero oltrepassato la prima e la seconda guardia, giunsero alla porta di ferro che immette in
città, la quale si aprì da sé davanti a loro. Uscirono e si inoltrarono per una strada e all'improvviso l'angelo si allontanò da lui. Versetto 11. Pietro, rientrando in sé, disse: ora so di sicuro che il Signore ha mandato il suo angelo e mi ha liberato dalla mano di Erode e da tutto ciò che si attendeva il popolo dei Giudei. Alleluia. Fin qui la lettura della parola di Dio. Sì, il Signore manda un angelo per liberare Pietro e noi vediamo come Pietro era custodito. Alleluia. C'erano dei sentinelli, c'erano dei guardie, ma non ha impedito Dio di liberarci, fratelli e sorelle. È lo stesso Dio che è con noi. Dio non ci lascia da soli. Dio manda degli angeli. Vediamo che davanti a questo cancello di ferro si rompe, si apre. Oh Rabashakasai. Dio è con noi. Benedetto sia il nome di Gesù. Come Dio è stato con Giosuè, come Dio è stato con Pietro, è lo stesso Dio che è con me e con te. Noi dobbiamo solo credere, essere forti e resistere alle prove, alle difficoltà, affinché possiamo testimoniare la gloria di questo Dio straordinario. Siamo sempre in Atti degli Apostoli, capitolo 18, versetto 9, dice: una notte il Signore disse in visione a Paolo: non temere, ma continua a parlare e non tacere, per non tacere. Alleluia. Il Signore dice a Paolo: quante volte il Signore viene e ci consola. Sì, fratelli e sorelle, se noi viviamo una vita di preghiera e digiuno, se noi viviamo una vita intima con Dio, quello che il Signore faceva con Pietro, con Paolo, con Giosuè, lo fa ancora tuttora. Il Signore ci dà delle visioni mentre stiamo adorando. Fratelli e sorelle, in realtà ciò che il profeta Gioele ha profetizzato e Pietro lo riconferma in Atti degli Apostoli, capitolo 2, versetto 16 a 17. Tuttora è vero, alleluia, ma la Chiesa non può venire alla presenza di Dio avendo tutto ciò che è materiale nella mente, la macchina, sono tutte distrazioni che Satana usa, la vanità, per distrarre la nostra mente spirituale, per vedere le cose spirituali, per vedere la gloria di Dio nell'assemblea di Dio. La Bibbia dichiara che Dio disse: dove 2 o 3 sono radunate nel suo nome, egli è in mezzo a loro. Allora vogliamo vedere quel Dio nostro in mezzo a noi, ma noi dobbiamo liberarci da tutto ciò che è carnale, tutto ciò che è vanità. Quando entriamo alla presenza di Dio, vogliamo entrare per Lui, non dobbiamo preoccuparci di guardare come l'altro è vestito, come tu sei vestita, ma guardare la presenza di Dio, cercare la presenza di Dio, toccare Dio come questa donna che soffriva di 12 anni di flusso di sangue. È lo stesso Dio che è qui, non fisicamente ma spiritualmente. Ogni volta Gesù scende, ogni volta il Padre passeggia nella sua casa, nella vita della sposa di suo figlio. Benedetto è il nome di Gesù Cristo. Sempre Atti degli Apostoli, capitolo 23, vogliamo leggere il versetto 11. La notte seguente il Signore gli si presentò e disse: fatti coraggio, perché come hai reso testimonianza di me a Gerusalemme, così bisogna che tu la renda anche a Roma. Alleluia, è Dio che parlava, è Gesù che parlava a Paolo. Sì, fratelli e sorelle, se noi ci occupiamo delle cose di Dio, se noi evangelizziamo, se noi denunciamo il peccato, se noi invitiamo gli uomini e donne a venire a Cristo Gesù, certo che Dio ci visiterà, perché noi ci occupiamo delle sue cose e noi vedremo le cose che Dio vuole rivelarci, ma sarà anche un bene per noi, perché la nostra fede crescerà, la nostra fede sarà fortificata nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Benedetto Egli è, santo, degno Egli è, gloria e onore a Dio. Vogliamo leggere ancora sempre Atti degli Apostoli, capitolo 27, versetto 23, che dice così: alleluia, poiché un angelo del Dio al quale appartengo e che io servo mi è apparso questa notte. Alleluia. Ancora Paolo che parla, fratelli e sorelle. Alleluia, gli angeli scendono, fratelli e sorelle, posso testimoniare, gli angeli ci danno dei messaggi, dovevo effettuare un viaggio, avevo preparato la mia valigia, avevo pagato il mio biglietto d'aereo, ero pronta, soldi di tasca per effettuare questo viaggio e Dio manda un angelo che mi visitò in sogno e mi disse di non effettuare questo viaggio, perché se l'avrò effettuato nel 2016
sarò morta, alleluia. E io quando mi alzo mi rendo conto che Dio che aveva mandato il suo angelo di dirmi di non effettuare questo viaggio perché avrò perso la vita. Allora dico, Signore, se sei tu che mi hai visitato, fa che non perdo i soldi del biglietto. Fratelli e sorelle, così è stato, sono andata e questo qui, alleluia, non so come è successo, ma non mi ha preso nulla, alleluia. Ho potuto recuperare i miei soldi, ho ridisfatto la valigia, ma oggi sono in vita ancora per annunciarvi che Cristo Gesù è reale, che la Bibbia è una potenza, che il Vangelo è attuale. Dio visita i suoi figli, dà dei messaggi concreti attraverso la vita dei suoi angeli. Alleluia, perché sono al servizio nostro. Vogliamo leggere in Ebrei capitolo 1, versetto 14. Sono al servizio nostro e la Bibbia ce lo dice. Essi non sono forse tutti spiriti al servizio di Dio, mandati a servire in favore di quelli che devono ereditare la salvezza. Parlano qui degli angeli, alleluia. Sono tutti mandatati da chi? Da Dio, alleluia, benedetto sia il nome di Gesù, in favore di quelli che devono ereditare la salvezza. Chi sono quelli che devono ereditare la salvezza? Sono io e voi, fratelli e sorelle, alleluia, sono io e voi. Se oggi un angelo si presenta, fratelli e sorelle, voi direte, oh, l'angelo del Signore, ma l'angelo di Dio, gli angeli di Dio ci visitano ogni volta, alleluia, ogni volta. E noi per essere sensibili alla loro presenza vogliamo essere in intimo con Dio, vogliamo essere in intimo comunione con Dio, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Continuiamo con con Giosuè capitolo 5 versetto 15 che dice così, alleluia. Il capo dell'esercito del Signore disse a Giosuè: togliti i calzari dai piedi, perché il luogo dove stai è santo. E Giosuè fece così. Alleluia. Fratelli e sorelle, immaginatevi che dovete andare per una battaglia e Dio vi manda un angelo e vi fa vedere non soltanto l'angelo, perché abbiamo visto tanti angeli leggendo gli Atti degli Apostoli, capitolo 12, versetto 5 a 11. Questa è stata la liberazione di Pietro. Giacomo fu ucciso con la spada, ma come Dio aveva deliberato, alleluia, che egli costruirà la sua chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. E questa parola che è scritto in vita fu deliberato sulla vita di Pietro. Satana non poteva toccare. E Erode era la figura Satana. Erode faceva tutto ciò, il male, uccideva, alleluia, faceva del male. Erode rappresenta Satana perché era nutrito dallo spirito di Satana. Benedetto sia il nome di Gesù. Ma anche lì, con tutti questi guardi, Dio manda il suo angelo, che il ferro, queste prigioni di ferro non resistono. Ancora stamattina Dio ti libera da ogni forma di prigione. Ancora stamattina ogni porta di ferro, di bronzo cade davanti a te, perché ancora Dio manda un angelo per liberarti dovunque Satana ti ha messo, affinché tu possa uscire come Pietro per annunciare che il regno dei cieli è vicino e che Cristo è pronto a salvare chiunque si converte a Lui, alleluia, che devono ravvedersi e venire a Dio attraverso il nome e la vita di Gesù Cristo, il benedetto in eterno. Vogliamo inclinare il nostro capo e lodare il Signore. Signore, ti vogliamo ringraziare stamattina per la tua parola. Ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti ringraziamo da ogni prigione che tu ancora stamattina ci liberi, ancora degli angeli che tu mandi armati, Signore, per combattere per noi. Signore, vieni e vivi con noi. Vieni, vogliamo vivere la tua parola, vogliamo realizzarla in noi, vogliamo prendere coscienza spiritualmente parlando, sapendo che siamo in battaglia e dobbiamo rinnovarci, essere in comunione con te. Se c'è mio fratello, mia sorella che sta trascurando la camera segreta, che stamattina riceve nuove forze da te, Spirito Santo, che sia attratto attraverso di te, che il suo cuore sia attratto attraverso di te a lodare Cristo Gesù. Abbiamo bisogno di essere in comunione con Gesù, abbiamo bisogno di entrare in quella camera segreta per ricevere le visioni, le rivelazioni, il piano di Dio, alleluia, in questo mondo che vive così tanto per vivere, ma ogni cosa è per la parola di Dio e ogni cosa si adempirà, perché Egli dice che tutto passerà, ma la sua parola non passerà giammai, essa si adempirà tutta. Dio si sottomette a una cosa, alla sua parola. Allora vogliamo ritornare alla parola, vivere, camminare secondo la parola, osservare la parola, annunciare la parola, affinché attraverso la parola Dio ci rivelerà
visiterà, gli angeli ci visiteranno, saranno pronti per noi, per sostenerci, fortificarci, affinché annunciare che il nostro Cristo è vivente, che è risorto, che ritorna e che uomini e donne devono ravvedersi e ritornare al vero Dio, non alla religione ma al Salvatore, Cristo Gesù. Che Dio possa benedirvi ancora stamattina, questo giorno di venerdì, ogni istante, ogni secondo noi la vivremo, dovunque entreremo, attraverseremo le strade, i luoghi con la guida dello Spirito Santo, con la protezione degli angeli intorno a noi, nel nome di Gesù Cristo. Benedetto Egli è. Occupiamo ancora la testa, non il basso, in alto, la testa, non alla coda, in alto, non il basso. Che questa parola di spirito e vita prende vita in voi, fratelli e sorelle, prende vita in me, che i nostri nemici fuggono per 7 via ancora in questo giorno, nel nome di Gesù. Che ogni serpente, ogni scorpione, ogni freccia che Satana ha lanciato contro di noi, che sia consumata dal fuoco dello Spirito Santo, nel nome di Gesù. Voglio pregare per gli apostoli, i profeti, gli evangelisti, per i dottori della parola, per i pastori, nel nome di Gesù. Che ogni piano dell'avversario contro la vita dei miei fratelli, sorelle sparse nel mondo intero, che Cristo li distrugge ancora, nel nome di Gesù. Se c'è mio fratello, mia sorella scoraggiato, che lo Spirito Santo, che è consolatore, possa consolarvi ancora in questo giorno, nel nome di Gesù. Resistete, mentalmente resistete, tutte le voci che Satana manda nelle vostre menti, resistete. Tu che ti stai avvicinando a Dio, resisti, si fermerà, resisti. Satana viene e attacca violentemente mentalmente per scoraggiarti. Tu che sei appena nata, tu che vuoi fare sul serio con Dio, ma tu resisti, leggi la parola e entra nella camera e sii in intimità con tuo sposo. Vedrai che Dio ti darà nuove forze. Tu che sei malato, ricevi guarigione. Tu che sei stanca, ricevi nuove forze. Tu che sei deluso, sei consolato stamattina dallo Spirito Santo di Dio. Che Dio vi benedica. Ancora le vedove, gli orfani, i bisognosi, quelli che sono maltrattati, quelli che sono in carcere, se ne sono liberati, i maltrattati ricevono ristorazione attraverso la potenza dello Spirito Santo, che è onnisciente, onnipresente in questo istante, nel nome di Gesù. Signore, fortifica la tua sposa, chi è stanco, deluso, chi vuole abbandonare questa via che porta alla vita, che sia ancora rinnovato da te, Spirito Santo, nel nome di Gesù. Ancora ti prego per l'Italia, per tutto il mondo, ancora Signore, che tu possa benedirla nel nome di Gesù. Ancora l'Africa davanti a te, Signore. Oh Signore, grazie per come la stai salvando, per come ti riveli a questa nazione, nel nome di Gesù. Signore, benedici le nostre vite, benedici ogni corpo tuo, tu che sei la testa, benedicici, rinnova la nostra mente, consolaci, fortificaci. Signore, ti ringraziamo di averci dato la tua vita, ti ringraziamo per la salvezza, grazie per tutto, Signore, perché tu sei con noi, non ci hai abbandonato, non siamo orfani, ma noi siamo protetti e siamo ogni volta con lo Spirito Santo, e intorno a noi, le nostre macchine, le nostre case, le nostre vite, luoghi di lavoro, ci sono degli eserciti di angeli intorno a noi. Ti diciamo grazie per così grande salvezza, Signore, per così grande amore che la nostra mente umana non riesce a capire. Noi stamattina ti benediciamo, stamattina rinnoveriamo la nostra fedeltà nel servire questo Dio, questo Re, Signore, non vergognandoci di te, ma testimoniando che tu sei il nostro Dio, che tu sei il nostro Padre, che tu sei il nostro migliore amico. Coprici con tuo sangue, rimani con noi nel nome tuo, Cristo Gesù. Abbiamo chiesto ogni cosa, il benedetto in eterno. Sigilliamo le nostre benedizioni nel sangue dell'agnello, sigilliamo le nostre benedizioni nel sangue di Dio, sigilliamo le nostre benedizioni in quel sangue che Satana non può imitare, sigilliamo le nostre benedizioni in quel sangue prezioso, nel nome potente, unico, prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen, amen, amen.